10, 5, 4, 3, 2, 1, vai! 100, sinistra 2, non tagliare, 150 a vista sconnessi, destra 5, subito sinistra 5, per tornante destro, 80, vai vai, sinistra 4 sudosso, 80, tornante sinistro, per tornante destro, tornante destro, per sinistra 2, subito sinistra 2 sale, 200, accenno destro, per tornante destro, 150, sinistra 5, chiude, in sinistra 2, 2, 50, accenno sinistro, per destra 6, per sinistra 6 sconnessa, sinistra 6 sconnessa, per destra 6 lunga, 80, inversione sinistra, come prima, via, perfetto, via, perfetto, vai vai, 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 80, destra 6, 100, accenno destro, subito destra 2, subito sinistra 2, 300, subito sinistra 2, destra 5, per sinistra 6, destra 5, per sinistra 6, 150, scende su sinistra 6, 50, destra 4 lunga, 200, subito sinistra 6, 200, sudosso, inversione destra, inversione destra, 50, sinistra 2, 100 sinistri, sconnessi, in accenno destro, 100, sinistra 2, 50, destra 3, 50, destra 3, 50, sinistra 6, per destra 6, chiude in due tempi, chiude in due tempi, 50, destra 5, 150, sudosto, destra 6, a rail sinistra 2 lunga, a rail sinistra 2 lunga, 50, sinistra 2, occhio scivola, occhio scivola, 150, destra 3, chiude in destra 2, attenzione scende molto, chiude in destra 2, attenzione scende molto, per sinistra 6, per sinistra 6, per destra 6, attenzione addosso, 50, destra 3, subito destra 5, in due tempi, 50, attenzione alla casa stringe, 80, destra 5, chiude in due tempi, attenzione sale, occhio che sale, vai, 100 sinistri, 100, a fine rail, destra 4, a fine rail, destra 4, 100 sinistri sconnessi, 100 sinistri sconnessi, chiude in sinistra 3, chiude in sinistra 3, 50, destra 6, 200 a vista, 200 a vista, al cancello, accenno destro, al cancello, accenno destro, per sinistra 4, 200 a vista, al dosso, sinistra 3, scivola, al dosso, sinistra 3, scivola, 150 sinistri, per accenno destro, per accenno destro, 80, destra 4, lunga, 80, destra 4, lunga, per sinistra 6, tieni, sinistra 6, tieni, accenno sinistro, per sinistra 6, 80, alla casa, destra 3, sale, 50, sinistra 4, in sinistra 4, per accenno destro, subito sinistra 2, 200, grande, destra 5, lunga, in sinistra 6, lunga, destra 5, lunga, in sinistra 6, lunga, per destra 5, lunga, sul dosso, sinistra 5, 100, scende, destra 5, lunga, sconnessa, destra 5, lunga, sconnessa, 100 a vista, per accenno sinistro, su dosso, per accenno sinistro, su dosso, dopo dosso, destra 5, scende, in, destra 5, scende, 100, destra 6, in sinistra 6, al dosso, sinistra 4, al dosso, sinistra 4, all'albero, attenzione, destra 6 con dosso, attenzione, destra 6 con dosso, vai, vai, 50, tornate destro lungo, 100 a vista, sconnessi, stringe, accenno destro, per accenno sinistro, vai, vai, tieni, tieni, 200 sinistri a vista, per tornate sinistro, 150, grande, vai, 150, accenno destro, per tornate destro, per tornate destro, occhio sporco qua, vai, 200 a vista, sconnessi, tornate sinistro, tornate sinistro, tornate sinistro, tornate sinistro, vai, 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 cento, tornate destro, fine prova, ande vai